Più bolle, più bolle! Mangia le mangia le pini che son buone! Esatto! Vai vai vai! Non c'è più vino! Ce ne abbiamo? Mmm la testa di Asprea! Hola! Guarda che sono belle! C'è anche tu la Magno! Facci vede, facci vede! Guarda che sbollicinamento! Ovviamente quando le bolle vanno a terra o dietro! Sono tutti controventi! E' incredibile! Sono sei direzioni diverse e tutti controventi! Sto bevendo! Ha un po' di forza! E' quando bevo! E dove sono però sti giovani? E' un po' di forza! E' un po' di forza! Per viindre poi, quello? Che'do vi facci with! Iscriviti alallo?